Vorrei dire Buon Natale e dividerlo con te. La nostra vita, fatta di emozioni, sogni, speranze, anche nei momenti di difficoltà, possiamo rendere migliore regalando un sorriso, condividendo ciò che abbiamo con chi non ne ha, donando una parola di conforto a chi ha perso la gioia di vivere, il vero senso della vita, la vera ricchezza, essere uniti anche quando non possiamo abbracciarci per amarci al di là di ogni barriera e confine. Perché solo l'amore rende migliore la nostra vita.